Ma comunque, a parte che sono il top che vado a dormire truccata, vabbè. Ma tu sei andato a dormire anche vestita. No, sono nuda! No, mi sono addormentata vestita. Brutto stronzio, perché? Mi sono addormentata vestita con la cicla in bocca. E tu che non mi dicevi niente? Comunque, dopo la mia famosa doccia mazzutina. Perché faccio così, scusa? Vabbè, fatto sta che andiamo a cena, a parlare l'inglese. Io arrivo che dico, I can't speak English. E poi, I motherfuckers, my generation, my name is Ray. Cioè, parlavo... Non mi chiamo, se me è una che riguarda l'America. Vabbè, oltre che a parlare l'inglese tutto il tempo, andavamo a cena in cinque. E cosa succede? Dopo che io facevo tutta la serata i commentini, tipo... Sì, ma guarda che un figo, eh. Ma guarda che... Sì, ma devo farmi le unghie. A fine serata, uno del gruppo inizia a dirmi... Comunque, io capisco tutto, italiano. No, ma c'è no. Il nostro gossip è andato a puttane. Comunque, cioè, i lati positivi di andare a dormire truccata è che ti svegli che sei una freschezza, eh. Ah, comunque, vorrei precisare che quando ho detto vado a fare la mia doccia mattutina e lei ha fatto le virgolette prima che pensiate male, come per dire chissà cosa ha fatto. Lei diceva, tra virgolette, perché ho tutta la fascia nel piede e quindi facevo la doccia con una gamba fuori e tipo col doccino così seduta sul bordo della vasca. Perché a mezzo mi stavo ammazzando. Erano... Ehi! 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 Ah, poi una cosa! Vorrei dirvi l'ultima cosa, ve lo giuro. Ricordatevi questo vestito. Ricordatevi sto cazzo di vestito. C'è una grossa figura di merda dietro. Prima o poi ve... Prima o poi ve la racconto. Perché non vuole una Jolie che ti porta... Qua non è giusto perché... Cioè io non ho capito un cavolo del menù, c'era scritto tutto strano e lei c'ha tutta sta cosa super golosa. E io c'ho sta cacatina di pesce buttato così senza neanche un piatto su un pezzo di giornale. Ma che cazzo... Ah, ma quindi... Lo sapevo che uscivi in questo momento dal bagno. Mi sposto? Sì, levati. Papà, ma ti credi? Mi fai vedere come sei a tuorcare? Ah, mi spente l'unico di un po'? Io neanche l'uda. Ehi, ehi... Se è piccola! Ehi, ehi... Ah, ah... Ah, ma hai sbagliato con me il video. Devi andare al Drake Dancer. Che ci vai qua? Ma mince sullenare mamca... Anche... Aeremi... Aiku... Ehi, ehi, ehi... queri... Chidi! Cheidi! Ehi! È immerith marana! Ehi... Doni... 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 Dei mark. Die... Die.... Dei. Fauna potta roda... Di. Oh che... Dei. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì.